Eccoci qua, ritorna Vertigo. Oggi sono emozionato come un bambino perché ci sono degli amici che spaccano di brutto. Non vedo l'ora di mostrarvi i loro bei faccioni e cominciare così a divertirmi. Ho un sacco di roba, ve lo giuro, ho una scaletta pregna di cose da fare. Di sicuro mi conoscete, mi incasino perché tra tecnologia e memoria, visto che sono un vecchio ormai, combino di sicuro qualcosa. Allora, ragazzi, parto subito con ricordare sempre che noi siamo in diretta streaming in questo momento, quindi www.gruppotv7.com/Vertigo. Non perdete poi l'occasione, anche se vi perdete la puntata, di vederla in replica alle 23:30 su TV7 Triveneta, canale numero 12 del digitale terrestre. Dice, già grazie, ma se io non riesco con il segnale a beccarvi, non c'è problema, siamo un'emittente troppo tecnologica, quindi annotatevi invece quest'altro indirizzo, www.gruppotv7.com/live, e quindi potete vedere la puntata che stiamo confezionando in questo momento. Allora, io vado subito a presentare Bullo, Gosso, Lady Poison e Ciofanni per voi. Eccoli qua! Il Rumatera! Spacca ragazzi, grazie di aver accettato il nostro invito. Partiamo subito con i santini. Un bacio a chi non c'è più. Ragazzi, prego tutti voi che siete... Era Ciofanni i capelli lunghi, sì. Avevo capito, logicamente, avevo detto io la scemata proprio per vedere la reazione e mi è piaciuto il boato che avete fatto. Ciofanni, fatti vedere un secondo, togli il cappello un attimo e rimostra il santino. Rimostra il santino. Aspetta, Santino, mostraci il Santino, Lele. Allora, prima fatti vedere adesso, perché magari... Ecco, questo qua assomiglia adesso. Eccolo qua. Ciofanni. Brutto. Ciofanni. E possiamo notare come vai col i santino. peli adesso sul volto sono traslati dalla testa. Senti, adesso qua mi becco già il primo vaffa, però Ciofanni sembri un pochino Paolini lì in quella foto, Che tra l'altro... Speriamo non fare la stessa fine, insomma. Io te lo auguro di cuore, sicuramente non sei di certo alla stessa stregua. Era solo una delle mie battutacce, tanto per rompere un pochino le scatole e anche il ghiaccio. Raga, vi ricordo che noi siamo Troppo Social, quindi abbiamo una pagina Facebook, così come ce l'hanno i Rumatera, anzi ne avete 500 tra Fan Club e tutto il resto. Stavo dicendo, cliccate, quindi lasciateci i vostri like, mi raccomando, no? E soprattutto, visto che questa è una diretta che rimane in YouTube forever, lasciate i vostri commenti e i vostri saluti anche qui sotto al video, mentre aspetto quelli dei vari fan che sono presenti in chat. Mi raccomando, non siate avari, mi raccomando, perché non sono per me questi like, questi saluti, queste battute, ma sono per i vostri, quindi, Rumatera. Allora raga, io sono felice, come dicevo, come un bambino. Per quanto concerne anche Bullo, l'Adidas ti ringrazia, fai vedere bene il logo. La mia tenuta da casa questa, lo devo fare. Dove siete? Dove vi trovate in questo momento? Alla Casa dell'Amore. Questa è la Casa dell'Amore, che io a Milano chiamo lo scannatoio, ma invece è tutt'altra cosa. Cioè in pratica lì vivete, è una specie di comune, siete tutti insieme. Siamo tutti insieme e condividiamo, giusto? Sì, a parte io e Ciofanni. Cosa? Ma cosa? Ma cosa? Giovanni dove vive? C'ha la cuccia fuori? Comunque, Ti hanno messo la cuccia fuori? Cosa vuol dire? Perché tu no? Comunque da te si chiamerà lo scannatoio, da noi si chiama lo svetrapapere. È la stessa cosa, alla fin fine. Vedi. Bravi. Come mai ne mancano due? Io sono un po' una pippa in matematica, però vedo che ne mancano due. Forse sono schiavi come me del mondo del lavoro? No, è che sono schiavi di un altro mondo. Di un'altra cosa. Come? Mi avete detto che non c'erano perché insomma avevano degli impegni, io pensavo lavorativi, invece mi avete mentito così? Loro sono dei professionisti dell'amore e quindi Esatto. si dedicano all'amore in maniera intensa e continuativa. Bene, beati loro, insomma. Raga, che ne dite se partiamo subito spaccando con un vostro video? Ok? Benissimo. Rumatera, quando te me vardi? Avanti. Eccolo che arriva. Girato proprio alla Casa dell'Amore. Voilà. Quindi questo video è realizzato proprio lì?
Siamo nella stessa cucina in questo momento. Stessa cucina. Esatto. Raga, mi sono sempre chiesto però per i video, per tutte queste cose, chi vi aiuta? È Farina nel vostro sacco? Cioè sì, poi ci affidiamo, per esempio in questo caso ce l'ha girato e montato Matteo Patellino. La storia è nostra. Location. Altre volte invece ci siamo arrangiati e ci arrangiamo ancora noi tuttora, visto che comunque abbiamo i mezzi tecnici eccetera per farlo. Resti tutti i giorni in piazza a bere spritz, che ormai non te gabbarci. Tira fuori. Te casa mia, a bere a graspate. Poi devo passare a Una corsetta, mezzo Giovanni lo capivo lato dei buetti. Sempre circondati da materia prima, importante. Hai fatto ridere che la Lady Poison ha fatto grande Lady, grande. Allora ti? Ma guardate, visto sui campi questo che erano? I Giorgi! Che sei Giorgi? Che grata! Quella immagine in bagno me l'ha regalata anche Jeep ultimamente in un'intervista, io manco me ne ero accorto, lui era in collegamento dal bagno. Figo così. Vabbè, lui alla fine rimane sempre una iena. Certo. Immagina questa però no, non te l'ha regalata Jeep. No, purtroppo no. Ragazzi, ricordo a tutti voi che ci state seguendo che potete scrivere ora, mi raccomando, potete scrivere ora in chat saluti e commenti vari. So che c'è un botto di gente, quindi fatelo, Raga, dai, su, vedi, io ce l'ho, voi cosa state aspettando? Hai visto che sorpresona? Ragazzi, questa cosa poi mi inorgoglisce un po' perché vi dico, sere fa stavo guardando in televisione, c'era un collega, un esimio collega, un certo Fabio Fazio, lui era lì con un certo Sting, non so se lo conoscete, l'avete mai... E Sting gli ha regalato l'album e l'ha firmato. Bene, io invece ho quello dei Rumatera ed è autografato. Non so se si riesce a vedere perché insomma c'è il flash qui del faro di Genova, comunque sappiate che è troppo con dedica e firma. Toh, alla faccia di Sting. Giusto raga? Ma Sting è quello là che abbiamo visto che a volta a Saga di Boboetti? È quello lì, bravo Ciofanni, è lui. Sting de Porsè. Sting de Porsè. È lui. Raga, quali sono i prossimi eventi? Io so che stasera siete addirittura nella giuria di X Factor, no, sto scherzando, a Pianiga per un contest molto bello e importante. Vi lascio la parola, prego. Sì, siamo su un concorso di gruppi emergenti praticamente. Esatto, è un concorso e quindi faremo da giurati e se i gruppi vogliono corromperci, adesso do il numero della mia PostePay, potete fare lì dei pagamenti e faremo in modo di farvi vincere senza tante difficoltà. Ma basta che arrivano con qualche dolcissima, insomma, Sì, non serve i soldi, beh, noi non ci facciamo tanto. Dove Damigiane del Vin, siamo corrompibili. Ma cosa? Corrompibili. Una seccia del Boboetti qua a Ciofanni. Sì. Raga, però questa è una figata, nel senso che è bello che ci siano nel territorio
Veneto, e in Italia un sacco di concorsi, la possibilità per gli emergenti, come avete detto voi, di farsi notare, di farsi conoscere. Cosa ne pensate? Perché ho sempre ritenuto alla fin fine le major, le etichette, un po' un grande strapotere che lasciano lì nel cassetto magari chi è di talento. Adesso ultimamente sì, ci sono parecchi concorsi, insomma questa è una cosa buona, magari tempi addietro non ce n'erano più di tanti. Poi, cosa vuoi, le major fanno il loro lavoro, bisogna che i musicisti, se vogliono crescere, facciano anche loro il loro, ecco. Giusto, ho detto mai? Ci hai detto bene, Bullo, ci hai detto bene, porca puttana, sì, ci hai detto bene. Come Non sta a essere sboccato! Senti Ciofanni, c'è subito un messaggio d'apertura che rompe il ghiaccio per te, solo che non so se posso leggerlo, riguarda una roba, insomma, no? Che si fa al mattino o alcuni hanno altri orari. Cioè in pratica ti dicono Ciofannino, pezzo, e non vado avanti, insomma. Non so perché, però ti dico il nome, me la sbirro subito. Chiara Tiale. Perché gli vuole bene. Ti vuole bene, è il segno d'affetto. Ragazzi, avete visto che effettivamente in tempo reale io, se arrivano i messaggi, li leggo. Logicamente, se vi scrivete roba del genere, mi mettete un po' in difficoltà, anche perché... C'è da solo lui. No, già. ma lui, cioè, è lo slogan di Ciofannino. Sì, Ormai- certo, però insomma... Ormai no. qui ormai tutti È lo un'aneddoto ormai. chiamano Giovannino PDM. Sì, non mi giro neanche se non mi chiamano così. Qualcuno anche solo PDM, giusto? Sì, Ormai sì, basta. sì. Innanzitutto, Pezzo di merda. Ah, Eccola là. Va bene, per il momento mi salvo perché tanto siamo in streaming e non ho problemi in rete, insomma, si è un po' più free. E poi c'è la replica alle 23:30, insomma, quindi no problem. Tutti nudi, allora come nel vostro video. il video tutti nudi. vai Cesca. Vai Cesca, comincia te. E dopo noi ti veniamo Ma io dietro. sì. Allora, raga, proseguiamo con Gente Molesta. Perdonate se la mia pronuncia fa schifo, ma Mission Foresto. Avanti. Yeah. Questo dove l'avete girato, sto video? In casotta. L'ha chiamata casotta. Mezzi campi a parte di gira. Con la GoPro. Mezzi campi. Grande Lady Poison, tecnica al massimo, hai visto? Però niente tecnologica. Sente come ti capisce il controvento. Molesta. Sente molesta. Molesta. Io ho avvertito i vicini di casa che tiravamo giù i mobili e i muri oggi. Bene, fatto bene. Che scuola rompeva il coglione. Prendo avanti con Che scurisava a tutti i cartoni. La verità è che Fumava e non picciava mai. Sempre molesti, sempre torei. L'alunno è dotato ma non vuole studiare, disturba i compagni ma è meglio occupare. Altro che lottato, non so figo e neanche vero. Però invece gambe con un metro di oseo. Molesta. Sente molesta. Molesta. Sta facendo un dolce o si sta facendo? Non voglio fare. Raga, io mi sono sempre chiesto questa scemata perché logicamente non ho ancora avuto la fortuna di venire ai vostri concerti. Lady, che cos'è che hai dentro gli spruzzini? Oh, lui. Coca Room. Nulla di illegale, assolutamente. Qualcosa così per ravvivare gli animi, ma nulla di illegale. assolutamente. Un po' di cocaina, un po' di... Quanto bevi io. Ma sì, dai che ci fa bene la mattina. Ci dà lo stato giusto. Beh, oddio, insomma. Oggi per avere la disposizione degli altri, però no, non abbiamo. Non ce lo potremmo mettere. C'è dell'ottimo rum e dell'ottima pera. Più succo di pera che rum. È un ciupitone, giusto? Sì. Alla fine è un ciupitone, dai, giriamola così. Guarda che... Che è esperta Lady Poison, un ciupitone. Occhio che raga, vi arriva veramente, vi arriva la sbirraglia a controllare poi, eh? No, per cosa. Assolutamente. Allora, Fabio Rossi, vai che demo! Poi,
Beh, cacchio, ragazzi, un po' più di entusiasmo per il grande Non Fabio si capisce Rossi. niente qua, siamo confusi. tornati? Sì. Siete Allora- confusi, lo so, faccio sempre questo effetto io, Bullo. Sei magnetico con quella spirale dietro, no, Giova? Ciao. Allora, vi ripeto il messaggio. Vai Fabio Rossi, vai Kendemo. Oh, ora sì che c'è l'entusiasmo. Anche perché di solito c'è Giovannino, c'è Ciofanni che cazzi a tutti, quelli del pubblico se sono mosci e non potete essere voi i primi. È passato per caso un fiasco, un bottiglione di vino? Oh, va ben bere poco, Ma niente. È venerdì, possiamo rilassarci un po'. È no? vero, raga, Friday. vi ho voluto proprio a fine settimana, proprio per spaccare Ecco. o forse iniziare a far festa. Questo è un pochino il come al motto, solito, giusto? Stefano in bar. Per dare un po' la sveglia. Raga, adesso vediamo. Sentite bene voi? Ecco. È risparito però per un No, periodo. ma non vi preoccupate, perché quando non mi si vede è perché sto cercando di combinare qualcosa delle mie. Allora, vediamo se riesco a farvi sto sorpresone. Vediamo, tenete le dita incrociate con me, perché sapete la tecnologia a volte aiuta, come dico, a volte incasina. Io tengo le dita incrociate perché ho preparato una sorpresa per voi. Dai, con sto Skype, vediamo se ce la facciamo. Nel frattempo vi do la ricetta per le melanzane al forno. Vediamo se risponde. Mannaggia, pronto? Pronto? Niente, ma guarda se me ne viene mai una giusta. Allora, saluto e fra poco ricontatto. Ma non me ne va mai bene una, ragazzi. Allora, sto provando, insisto, perché sapete che io non mollo mai. Vediamo se ce la facciamo. Portate pazienza. Caccialo. Perché questa è una sorpresa che... Pronto? Pronti? Pronti, ma non vi si vede. Avete già riconosciuto la voce, ma non vi si vede col video, mannaggia. Non vi si vede in Noi video. vediamo però. Voi ci vedete, ma io non vedo voi ed è un peccato. Va bene, dai, facciamola così, non c'è problema. Ok, facciamo così, facciamo al telefono, comunque via Skype, Gianni Dego e Jonathan Dego. Mezzo a noi! Eccoli che arrivano, dai, purtroppo si vede solo l'avatar di Jonathan, ma si sente la voce. Allora ragazzi, per voi questa era una piccola sorpresa, ma Skype ogni tanto, come dico, ci aiuta e a volte invece no. In realtà è che hanno loro un collegamento che fa schifo. A Candiana è un po', Sì. in mezzo tanto ai Breccani. Sì, no che noi siamo in centro No, città. però qua ci hanno messo la colonna del vicino che prende... Beh, siamo abusivi. Esatto, secondo me voi siete in wireless proprio rubato alla grande. Comunque, Dai, non sta a dire ste Sta a dire ste robe. È un segreto. colui che sta parlando, amici. ragazzi, sappiate che è il grandissimo Gianni Dego, a breve sentiremo anche suo figlio, grandissimo veramente musicista nel panorama della musica liscia, quindi in Italia veramente un grande. Grazie per aver partecipato, per aver accettato insomma a questa piccola sorpresa che è venuta un po' a metà, però è bello comunque aver visto la faccia dei Rumatera quando hanno riconosciuto la voce di te, Gianni, ok? Si sono Gianni è il re del accesi. liscio. È il migliore. È il numero uno, davvero, il numero uno, ce ne sono tanti altri. Questo è un genere di musica che a me piace, lo sapete, e bisogna pomparlo al massimo, sia nelle emittenti televisive che anche in internet e per radio. Raga, come mai il sodalizio con questo grande Gianni? Perché allora è una storia lunga ma breve. Una volta stavo facendo zapping sui canali, diciamo di notte, così stavo guardando delle cose un po' così. Culturali, stai guardando delle robe culturali, giusto? Sì, Rosso? esatto. Più Sì, cool che turali. esatto. Ero giovane, avevo tanti belli... Adesso invece niente. Comunque, a un certo punto sono capitato su Telecità e c'era il video di Il bel pastore di Gianni Dego. Grande, grande, È grande. un po' di fulmine, cioè io là ho detto no, aspetta un attimo. Lo voglio. Sono i migliori del mondo praticamente. E allora poi ho fatto un sogno dove sognavo di incontrare Gianni Sì. e quando lo incontravo mi mettevo a piangere, ma proprio come un bambino. Quando mi sono svegliato... Grande.
abbiamo scritto una canzone che parlava della DSL, insomma, di sto rapporto che i giovani hanno con la tecnologia, e abbiamo detto bisogna che la facciamo con Gianni Devo. E infatti hai visto che DSL tecnologia e non si è riusciti a fare il collegamento in conferenza con Skype insieme a Gianni. Gianni, ci sei sempre? Ma ti sei sognato di sta roba qua, Giorgio? Te? Sognato. Di notte. Di notte. Cambia spacciatore perché Allora, nel frattempo abbiamo Mexcalo Marco, avanti amici, e un basino alla cesca. Francesca, manda un bacino. Ciao mamma Marco. mia. Abilitato la funzione di diretta. Ciao ragazzi! Accetta. Zitti Ciao, che Elena! forse arriva, Aspetta che zitti. ridevo. Tenete le dita Pronti? incrociate. Guardate Oi. che sta girando la rotellina famosa di Sky. Eccolo! Grandissimo, ce l'abbiamo fatta. Grandissimo. Ciao Gianni, grandi, bravi, siete stati bravi. Vedi, l'ho pungolato sul fatto della DSL, della tecnologia. Lui grande perché è fatto così, ha detto non gliela do vinta, non ha mollato e ce l'abbiamo qua in collegamento. Bravissimo. Come state amici? Tutto bene? Come sei Gianni? Tutto bene? Gianni, come sei? Come va? Noi bene, voi? Tutto Bene, bene? bene. Sì. Speciale. Speciale, Ho grande. sentito che presto sarete a suonare a Re di Mezzo. Ah sì, Può sì, sì, essere, è vero. Andiamo il 7 dicembre. Che Gianni è informatissimo. Sì. Peccato che una sera che sono via, Dio buono, venivo a trovarvi. Ciao. Venivi a vedere lo spettacolo in acustico. Non so se l'hai mai cioè. visto. Ieri sera abbiamo fatto alla Fiora, così, io e Jonathan, la DSL, Grande! per i ragazzi, amici vostri che erano a trovarci. Sì. Grandi. C'è anche mia mamma, ma è timida. Ciao Lady! Eccola. Ciao. Ragazzi, come sempre io sono troppo simpaticissimo e si capisce che siete amici anche un po' dalla mobilia. Vedo che bene o male lo stile è lo stesso. Non siamo campagna. non siamo old school, amico. Grandi. Ma a me piacciono più questo tipo di mobili perché sono veri rispetto magari ad altri tipi di mobili fatti in stock. E qui mi sono inemicato un altro tipo di produzione. Di sicuro non avrò mai lo sponsor. Allora, io saluto Jonathan e Gianni e tutta la sua famiglia e continuo insieme ai nostri ragazzi Rumatera, quindi a divertirci. Ciao ragazzi, ciao Amici. ciao ragazzi, ciao. Allora, adesso spacchiamo un pochino con la vostra musica e ci godiamo un altro fantastico video. Eccolo che arriva, Datemi il tempo. Voilà. Io non ho capito una roba, Emiliano. Dimmi. Quando parliamo fuori onda qua si sente oppure no? Sentono tutto, si sente tutto, raga. Hai capito? È la tecnologia è così. Quindi posso dire che questo qua vestito da ciccione qua un pezzo di merda. Insomma, preferirei di no, però insomma, se deve essere così. Ma nel frattempo c'è sempre, vedo Gianni o Jonathan, non riesco a capire come. Stavo andando fuori a prendere la legna. Vai, ciao. Grande, ciao. Ciao. Sei conciato come un grande Gianni. Cuore prigioniero di 1000 battaglie. Ma cosa? No, la canzone. È il paese dove vivo, sei importante per me. Ogni posto puoi cambiare se tu vai a cattivo. Una casella mira, una tossa che si bagna. Fermo festa, ciao, i tosi di campagna. Mi sono innamorato del mio quartiere. Da me Siamo qua, siamo qua. che si parla qua. La campagna, da sorpresa, da vinassa, da poeta, da che aspetta quando sai col fa. Ecco caro che Saluti da Andrea Zabeo.
Ciao, Se non fosse costretto a grande Andrea, grazie a tutti quelli che stanno attivamente partecipando. Vi ricordo, scrivete, siamo in diretta streaming www.gruppotv7.com e sull'S Vertigo. Postate, mettete il vostro like sulla nostra pagina Facebook Vertigo, così siete sempre aggiornati sugli ospiti e logicamente anche quello che combinano i Rumatera. Raga, quanto mi manca il mare, mi fa male sto video. Sapessi a noi. Qua sta diluviando a Padova, da voi? Che da noi prima pioveva. Non è il massimo dell'estate. Mica un tempo da lupi e sono un tempo da ciosi! Fossi nato ad Hong Kong. Infatti qua abbiamo avuto un picco per quanto riguarda i livelli audio. Non ho mai deciso di nascere qua, non ho mai deciso di nascere, so contento, non me lamento, chissà che da tutto che se voglia di ridere. Non ho mai deciso di nascere qua, ma qualcuno Sei ubriaco? No, sono un attore, sono bravo, faccio punta. Adesso apprezzerai anche tu la mia interpretazione. L'odore che subito da Boboetti era... No, era Volevo essere una cheerleader, ma mi hanno fatto fare ciò. Ah, ecco, l'hanno censurata, hai visto? Fatto bene. Raga, mi raccomando, andate in rete, cercate logicamente tutti questi fantastici video, ma soprattutto godetevi la musica dei Rumatera. Io ho un domandone marzulliano da farvi, perché è un po' rosico, sono qui nella mia stanzetta, nel mio cantuccio a fare questa bella trasmissione e il palco è una figata, ho sempre pensato che sia una figata. Mi raccontate velocemente la vostra impressione quando siete sul palco e c'è davanti a voi un mare di gente che urla il vostro nome? Cioè, festa con gli amici praticamente. Noi non è che ci sentiamo, cioè è che siamo solo un po' più visibili perché siamo rialzati sul palco, ma sentiamo che ognuno... Soprattutto persone... io sono più visibile. Esatto. Ho capito. Bullo, non mi fare il modesto, dai, è una figata, avete veramente una fiumana davanti, il palco, caspita, ti dà la botta, l'impatto di suonare ciò che vi piace. Nell'ultimo video, quello che hai appena messo, è molto palese il fatto che le riprese che abbiamo messo era per rendere conto, per far rendere conto alle persone che molte volte il vero spettacolo lo vediamo noi, capito? Cioè, nel senso, noi magari siamo sul palco, stiamo facendo le cose, però siamo in pochi, invece vedere tutta quella gente che salta, che fa il wall of death, che sorride, che si diverte, è una Esatto, figata. è quello di cui stavo parlando, una figata e sicuramente vi rimane nel cuore, cioè l'adrenalina sicuramente è a palla. A proposito di cuore, Fabio Rossi dice Lady Poison nel cuore. Nel cuore. Grazie. Vabbè, dai. Nel cuore. Avrei detto anche a me Stato gentile. cuore. È stato gentile, sì. è stato Bullo, bello. perché hai detto nel cuore sottolineando sta cosa? Ah, dico, è stato gentile. certo. Pensiero. Vabbè, scusa, l'amore, no? Sì, dov'è? Allora, ragazzi, lo trovi dappertutto, ma soprattutto Nel cuore. nel cuore. Ragazzi, sono sicuro che sicuramente... Ah, è arrivato un altro messaggio. Ilaria Fumo Denso. Ragazzi, abbraccioni da Milano. Caspita, la mia città, grandissimi. Abbraccioni da Milano. Spero di venire a salutarvi molto presto alla Casa dell'Amore. Evviva, ti aspettiamo quando vuoi, dolcissima. Dolcissima. Anche lei nel cuore, logicamente. Anche lei nel cuore. Ma da Milano era scritto staccato. Senza doppie. E vai, domando, oggi facciamo TV e web di cultura. Raga, e a proposito della cultura e a proposito del cuore, ho aspettato, veramente ho detto questo collegamento con il nostro grandissimo Grav, bisogna che ci siano anche loro, i Rumatera. Beccatevi il nostro inviato speciale Grav e poi voglio anche un commento da tutti voi.
Vai. Ciao Emilianissimo e grazie per la linea. Allora, oggi siamo in collegamento da Modena per un servizio che è piccantissimo. Pensa che ci troviamo nello studio di una sessuologa, l'unica sessuologa in Italia che professa l'astinenza. Incontriamo questa particolarissima dottoressa ai microfoni. Buonasera, dottoressa Bucchini. Allora, lei pratica professa l'astinenza ed è l'unica sessuologa in Italia che la pensa. È normale che non lo sentiamo, sì. Purtroppo è Skype, infatti sembrava stesse passando un trattore. Comunque insieme a una sessuologa, sono a Bologna. Ma si vede il microfono che è una sessuologa. Si fa presto, insomma, a lavorare, a finire. Noi abbiamo la necessità di ritenere assieme. Vedi, Giovanni pure lui c'ha la barba che ci piace. Riteniamo che l'unico modo possibile per ritenere il seme e quindi conservare la nostra energia vitale sia la castità e l'astinenza. Cesca, tu che te ne intendi? Quindi lei dice, onde evitare È un problemi microfono, di raga, un tentazione, microfono. in qualsiasi momento proprio noi stiamo per l'astinenza più totale, togliamo tutti gli stimoli e quindi siamo a posto così. Sì. Ho un po' caldo, scusi. Sì. Infatti si è improvvisate le temperature oggi. Un po' caldo. Sì, parlavamo di evitare tutti gli stimoli. Vedo che c'è un bel microfono. Le piace? Moltissimo. Se il mio microfono è molto evocativo. Vi sbagliate. È evocativo che sì, è evocativo, rosa. Rosa. Come? Rosa. Posso avvicinarlo un po' di più alla bocca? Sì, stia attenta. Quanto? Così va bene, un massimo 1 centimetro. Ma sa che lei è un bell'uomo? Grazie, molto gentile, ma non... sì, guardi... Posso riprendere... No, vuole me lo lascio un po'. Sì, no, dicevamo dell'astinenza... che... Giuro anche. È un messaggio sbagliato, Di plastica, è di plastica. Sa che io ho dei vibratori anche così, perché, appunto l'astinenza con falli umani, ma vibratori... Quindi l'utilizzo del vibratore è possibile con la sua ricetta. Tienilo buono, Giovanni. Sì, perché non si eiacula e quindi il vibratore, però se poi c'è anche un bell'uomo. Poi c'è un'altra cosa che diciamolo. Voglio dire, una volta al mese è assolutamente possibile svincolare da questa regola ferrea che è l'astinenza. Quindi una volta al mese una volta al mese, per esempio oggi. Proprio oggi, tutti i giorni del mese, proprio oggi. Per esempio oggi. Raga, nel frattempo con la sessuologa succede... Oh mamma mia, ragazzi, è andata via la linea, chissà cosa è successo, insomma, però era evidente. Ragazzi, insomma... Ho aspettato tutta la settimana, ho detto solo con i Rumatera posso mandare in onda questo tipo di contenuto del nostro Grav. Se ci dite dove avete comprato quel microfono, là, procurarne uno anche a Giovannino per il prossimo tour. Immagino. Devo cantarci anche io con quel microfono là. Nel cuore! Vai! Nel cuore. Va bene ragazzi, allora noi continuiamo invece con altri fantastici video. Eccolo qui che arriva. Qui c'è anche una collaborazione, Ciuma Ciums! Perché Gnatti c'è un Ciuma Ciums, mi piace che il tuo denaro non sia come andare Gnatti e quindi vai che devo. Siamo qua come sempre, festa in compagnia. Ciao, Sergino che Però Bullo, quella canotta lì è troppo pulita, siamo tosinetti nella 3D. Guarda qua, già che devo. È troppo di classe quella canotta. Grande! Ho detto che è classe muserato. Insomma. Canotta pulita per il video pulito.
Che brava che era questa. Sì. Erano brave, sì. Lady Poison, iscriviti al corso, no? Al corso di... Di cheerleader, visto che numeri che hanno fatto. Lo so, ho fatto un'altra roba io. Massima, tu sei grande così, rimani così. Altre cose poi. Altri talenti, esatto. Mattia, attenzione ragazzi, sempre col cuore, sempre col cuore. Raga, Mattia Piane, vai dolcissimi, rispetto a malo. Raga, avete capito il messaggio? Mattia Piane, vai dolcissimi, rispetto a malo. Delle porserie. La patria delle porserie. Da Mattia Piane. Grande Mattia. Bei manco. Bei bianco. Caspita, mi sono distratto proprio sul clou del video, ho visto roba... Aspetta un attimo. Momento club. Ho visto roba pixelata, chissà cosa fosse, insomma. Ma... No, è diverso, no? Grandi, Giuma, col fascio che scusaccio. Andate sempre per il finale in rete a cercare il video. Raga, domanda di rito, visto che noi di solito parliamo di YouTube e di ciò che è la rete, è una grande vetrina, è importante per voi, insomma, mettere e postare i video? Cioè, c'è tanta gente su YouTube. Se fai solo YouTube, prima non farlo, diciamo. Bisogna che ci sia anche la gente che va a vederli. Cioè, bisogna che interessi a qualcuno quello che metti su YouTube. Se no... Beh, guarda, sei stato profondissimo, Bullo. Io questa cosa me la segno. Sono sicuro che negli annali delle frasi importanti questa rimane segnata insieme anche in quel un pochino del... Ti ricordi, no? Ti ricorda qualcuno questo? Qual era che fischiava? Era un mister della nazionale, che anche lui diceva un po' queste frasi ermetiche. Il trap, ti aiuto, il trap. Vabbè, ma è così. In ogni cosa è così, naturalmente, Bullo. Cioè, se non viene nessuno a vedere il concerto, caspita, è tutto tempo sprecato. Stessa cosa per YouTube, però la complicanza che c'è sempre in tutte queste cose è che devi mettere un qualcosa, appunto, che attiri le persone che vengano a guardare poi il video, giusto? Quello che dico io è che questa cosa... Ti ho perso un po', ripeti un attimo perché sai che Skype... virtuale va anche bene, ma deve esserci un fondamento. Quello che sto dicendo è che YouTube è un mare praticamente, cioè, non è che sono come i concerti che ce ne sono una decina su una sera, cioè ci sono milioni e milioni di video. Per cui ma dico sta che... proprio lì la bravura, sta proprio lì. Tutta questa cosa, questo mare virtuale è ottimo perché potenzialmente sei visibile in tutto il mondo. Devi però coltivare i rapporti reali se vuoi che qualcuno sia interessato a quello che fai. Certo, ti dico una scemata, correggimi nel caso sia sbagliato il meccanismo. È proprio grazie magari alla rete che il trio Medusa vi ha scoperto, vi ha trovato e da lì poi la collaborazione, giusto? Certo, quello sì. Lo vedi? Lo vedi che c'ho ragione? Bisogna sempre dar ragione al conduttore. Avanti, Giovanni. Avanti. Senti, invece tornando sul vostro, una cosa che ho letto e mi è piaciuta è che ve ne siete fregati del fatto di cantare rischiando appunto in dialetto i vostri brani, la vostra musica, quindi potevate finire magari ghettizzati solo nella regione Veneto e invece no, avete spaccato pian pianino dappertutto. Come vi spiegate questo successo personale? Ho visto avete dei fan club addirittura in Lombardia, in Bergamo, non solo per quanto concerne il nord ma anche al sud. Come vi siete spiegati? È il connubio della festa, del divertimento, dell'essere nostrani fino in fondo, quindi veri, buona musica ad alto livello e cos'altro? Dimentico. Cioè, era quel discorso che cercavo di dirti prima con il virtuale.
che se uno va su YouTube e dice ma chi sono questi qua che cantano in dialetto, non mi interessa. Se invece si trova i Rumatera che gli suonano il concerto davanti, capisce che abbiamo tante cose in comune. Lo so, sai, per me viene difficile perché vivo di rete, vivo di YouTube, invece tu vivi estremamente ciò che è il concerto, cosa che io non ho la fortuna di vivere. E quindi noi andiamo su posti dove c'è della gente che cioè delle feste che funzionano, come c'è successo di andare tipo al Boom Boom Festival a Bergamo, che crede in noi, che crede che il nostro progetto sia una cosa interessante per il loro pubblico, e quando arriviamo là la gente il concerto se lo guarda anche se non capisce le parole, perché comunque lo spettacolo live è una cosa più... Vabbè, ma io da lombardo, ragazzi, adesso non è che mi massacrate, da lombardo mi permetto di dire, non è che il bergamasco sia più facile del veneto, anche loro quando cantano o quando insomma parlano spacca ed è difficile a volte capire. Nel frattempo, Bic, ciao dagli abusivi! Abusivi! Ragazzi, continuate con i vostri messaggi, come avete visto io li leggo in diretta, e a proposito di spaccare, secondo me qui qualcuno si è spaccato davvero le ossa. Attenzione, ho cercato tra i 1000 video quello che proprio avesse la visuale da davanti. Vediamo un attimo. Si sente vero l'audio, sì? Perché sennò ti facevamo unplugged col cuore. Lady, quanto ti sei fatta male, Stella? Eccola che arriva. Il rituale non manca. La cosa bastarda è che la gente se ne è troppo risa, e questo dai, cacchio, insomma. Io me la sorrisa Sì, dopo. ma infatti ho visto che sei una grande professionista, ti sei alzata e hai continuato a far festa, ma secondo me ci hai lasciato giù le rotule e non solo. No, mi sono fortunatamente fatta niente di serio e Grande. capillavo sangue. No, scherzo. C'è un aneddoto che durante il soundcheck nello stesso palco, lo stesso giorno, Rocky Joe è caduto di spalle sempre dallo stesso punto e si è devastato una spalla. Mamma mia, incredibile, raga. Questo comunque, come noi lo chiamiamo sempre, il bello della diretta, che sia un concerto che sia la televisione, può capitare. L'importante è che tu non ti sia fatta male, dai. Tante risate poi. Per riassumere il concetto di prima del video web più il concerto vivo, potrei farti una metafora molto semplice. Io prendo appunti, parla adagio perché se no non ce le faccio, vai. Io ti sono delle metafore col porno che la gente vedo che capisce sempre molto in maniera immediata. Allora, non ne usciamo. Il video del gruppo sta al concerto come il video porno sta alla masturbazione. Cioè, non è che ti fai il video porno e dopo veramente non fai niente, almeno insomma. Non è che... Quindi quando tu guardi un video del gruppo, dopo vuoi andare al concerto per vivere l'emozione tu personale, capito? Esatto, questo ci sta, mi piace, quindi è una specie di promozionale che ti dà la spinta proprio per, dov'è che fanno il concerto, la prossima data dov'è, e ci vai. Mi è piaciuto che sei partito appunto da una cosa così di spessore per fare capire, insomma, per arrivare al punto, bravo. Complimenti. Io sono molto, c'è la mia fede al dupreismo, sono molto, insomma, per la TV Verité. Bravo, anche noi siamo TV Verité. Ragazzi, vi ricordo sempre diretta streaming. Cosa mi sono perso? Cosa hai detto? Ho detto, visto che diceva del discorso masturbazione, guardarsi il film porno, concerto, ho detto, quando andiamo a guardarsi un bel concerto da Eva Enger ora? Ecco, so che lei canta benissimo. Ha il cuore anche accanto. E poi abbiamo un amico in comune, quindi vi saluta tanto Di Pre, sapeva della vostra presenza qui a TV7 Vertigo, e so che siete fan anche voi di Andrea Di Pre. Bella. Allora, noi lo salutiamo indietro, ovviamente. Allora, io lancio un altro vostro video. Avanti! Eccolo che arriva. Qui altra collaborazione importante, Gianni Bruni non scherza. Raga, scrivete un sacco di saluti che io leggo tutto in diretta.
Per cuore, proprio. Sexy al massimo. Che carattere. Voluto. Ancora non è capito da quel giorno. Eccolo, grande Gianni Brudi. Non sapeva niente con Gianni. Raga, queste sono attrici, sono amiche. Come funziona il casting? Professioniste. No, sono... La prima volta abbiamo fatto il casting su Facebook. Sì, abbiamo fatto un casting e una ragazza che parla della festa delle ragazze. Ah, roba seria casting. E quindi ha fatto lei le definizioni, aveva portato la fiducia e ha fatto un'ottima scelta. Scusate un attimo, io vi ho sempre reputato dei grandi intenditori della grande V. Come mai avete fatto, insomma, fare la cosa più bella che ci sia nell'ambito televisivo e non solo, quindi il casting l'avete fatto fare un altro? Allora, il discorso è questo, che i maschi purtroppo fanno grande perdere di poi. dall'ormone, dalle cose, quindi magari potevamo essere poco dall'ormone. Allora, praticamente abbiamo pensato bene che affidare la selezione a una ragazza lei poteva veramente valutare l'aspetto tecnico sociale, certo. Guardate, attento, guarda la notte, guarda, la notte incredibile, guarda. Guardala. Io sto notando l'abbronzatura, no? Bravo, guarda come sparisce la bronzatura, vedi, col... tutto il discorso di cloro. Mi piace la foca. Lady, però insomma anche te, Che carattere! Mi piace la foca, se mi piace la foca che mangia. No, io sapevo. La foca Tanto che suona e si foca, la foca che gioca con me. Se. Mi piace la foca. Massi. Mi piace la foca. Mi piace la foca. Se. Viva la foca! Grande Gianni Drudi e grandi Rumatera. Raga, però pazzesca sta cosa. Cioè, ci sta seguendo tutta la Lombardia. Giorgia Bose, ad ogni concerto dei Rumatera è come stare in una grande famiglia. Tanti baci da Varese. Grazie di esistere. Poi qui la Lombardia spacca, Grazie. Spacca, dicevo, la Lombardia. Come mai il Veneto, che è proprio casa vostra, un po' latita quest'oggi? Va bene, ci sta comunque. L'importante è che ci siano fan dappertutto. Cosa hai detto, Bullo? È gente che lavora in Veneto. E invece in Lombardia non fanno niente. Va bene, dai. Si vede che sono più rilassati. Sai che c'è il nord-est che un po' zoppica, mannaggia. Dai, che ne usciamo da sta crisi. Potrebbe essere appunto una soluzione anche non prendersi troppo sul serio, ridere, essere più spensierati per avere più creatività e magari uscire da sta famosa crisi. Che ne pensate? Voglio sentire, so che siete degli artisti, dei musicisti, però questo manca un po' come pensiero forse in Italia, la presenza degli artisti che dicano la loro. Cosa dici, Giova? Porca puttana che ci dico. T'ho fatto il domandone troppo difficult. No, dai. Hai ragione. Cioè, tanto che se va bene o se va male, se sei triste o ridi, tanto vale ridere, sì o no? Esatto, cioè alla fine. Dirò che da quando che sono nato che siamo sempre in crisi e veniamo fuori da questa crisi, quindi a sto punto si abituano. Sì, non cambia niente, Fanny, non cambia niente. No. Senti, voglio chiedere proprio a voi due, proprio a te e a Lady Poison, mi raccontate un pochino come siete entrati a far parte di sta famiglia di sciroccati? Lady P, vai Lady P. Allora sì, io conosco il Bullo da un po', ancora da quando suonava con i Catarral Noise, cantava. Perché c'è stata una fusione di due gruppi, lo diciamo, e poi si sono creati i Rumatera, giusto? Sì, diciamo a grandi linee può essere andata così. No, c'è stato lo scioglimento di uno. Vabbè, non volevo essere drammatico, insomma. Ho fatto fusione che mi sembrava meglio come termine. Vai, Lady.
Sì, e poi ovviamente continuavo ad andare ai concerti anche quando ho iniziato a suonare con i Rumatera, ero spettatrice, capultrà dei tifosi dei Rumatera e poi dopo mi è stata avanzata questa proposta e ovviamente mi sono tirata indietro subito, come avete visto. Allora, No, non prenderla male, nel senso sei bellissima e sei veramente una bomba sexy, però quello che voglio capire, nell'insieme di 10 miliardi appunto di scatenate, perché i concerti insomma li ho visti, come mai hanno selezionato proprio Lady Poison? E poi, bisogna chiederlo a loro, non a me. E come mai il personaggio pian pianino ha avuto un'evoluzione o è rimasto sempre un po' così? No, sì, sicuramente avrò avuto un'evoluzione più che altro perché magari come persone Mannaggia, c'è Skype che va e abbiamo viene, sempre insomma. un'evoluzione tutti quanti, quindi probabilmente sì, dico che è un'evoluzione, Sì. ce l'abbiamo tutti, quindi questo può essere che si rispecchiasse anche nel palco, penso di aver avuto un'evoluzione anch'io. Io vedo che Gosso sta appunto Stavo guardando se aveva gustando avuto l'evoluzione. Eh, Lady, io volevo fare tutto questo discorso per fare lo scemo e dire l'evoluzione tua è stata quindi da animatrice sul palco a tuffatrice? Tuffatrice, no, vabbè, è capitato anche che mi tuffassi sul pubblico, dopo però purtroppo Non tornavi più sul palco. È piacevole nonostante sia una bellissima sensazione sentire la gente che ti prende, ti sostiene fisicamente. Dopo è successo qualcosa, allora ho pensato che non fosse più tanto una bella idea, ecco, tutto qua. Ok, per quanto concerne invece il nostro Ciofanni, come nasce il tuo rapporto insieme a Rumatera? Allora, ci parliamo assieme. Ci parliamo dai. assieme, Giova. Allora, praticamente, di qua, eccoci qua, mi si vede. Perfetto, ci si vede benissimo. Yeah! Allora, praticamente noi siamo amici comuni, ci conosciamo tutti, Sì. Kazzagono, quindi siamo tutti pensa una bella... che Giovanni era il mio allenatore di hockey. Non so perché da scemo rido ed è anche offensivo farlo, però l'ha detto talmente in una maniera ironica che a me è venuto da ridere. Ma secondo me ce l'ha il talento, quindi sono sicuro che sei troppo stato il miglior allenatore di hockey al mondo. Grazie. Sulla fiducia, E sulla quindi- parola. E quindi ci conosciamo, una volta a Lele forse, è stato tu, no? E, Tu stavi presentando R come rap. al Portico, che salutiamo, Salutiamo. l'associazione di volontariato Fucina di Talenti, giusto sì o no? Mamma mia, Esatto. cucinissima. E niente, Lele, è stato entusiasta? Cosa è successo? No, cioè, era il presentatore Ciofanni, quando presentava questo R come rap, sembrava quei presentatori che presentano gli incontri di box, hai presente? Sì, sì. Allora, niente, io ho notato che c'era questo talento, secondo me. Insomma, mi pare. E l'hai acchiappato subito. E mi sembra che non mi sono sbagliato. Bravo, condivido, spacca la grande. Ragazzi, ho un po' stimolato per quanto concerne le regioni, l'orgoglio regionale e quindi vado subito a leggere un altro messaggio. Alex Phillips, un saluto dagli amici del Friuli, un saluto, raga, viva il Friuli, siete grandi. Ciao amici! Ciao! Amici. Un altro invece perché Semo lavorare, Brambilla, Verzé che il Rumatera è aperta. SBR Egg oppure Sbreghe. Svegliate! Sbreghe. Ok? Perché Semo lavora. E io cerco di leggere il Veneto, ragazzi, ma mi mettete in difficoltà. Perché Semo lavora, Brambilla, Verzé che Rumatera è aperta. Va bene, Brambilla secondo me una sfottò nei miei confronti. Allora, raga, secondo me è il momento di vedere un pochino come è andata a finire una storia un po' particolare. Buonasera, Sei in onda? Emiliano, scusa, prima mi ero dimenticato di chiudere il servizio perché poi abbiamo approfondito l'intervista in una maniera molto approfondita e quindi qui da Modena è tutto, a te la linea in studio. Io continuo ancora con la nostra sessuologa. Ciao! Hai visto che gli piace? C'avevi ragione te, Hai Giova. visto che Ci avevi visto giusto, che c'aveva il Giova. cuore. Ma senti, sentivo che dicevi che somiglia a Sì. Ciofanni?
No. A chi? È un amico vostro? Un nostro amico. Ah, ok. Beh, magari è lui, chi lo sa. Il nostro Grav comunque è unico. Ragazzi, ne approfitto, ricordatevi sempre, partner, @gruppotv7.com. Noi stiamo cercando altri inviati. Secondo me, Ciofanni, potresti essere della ciurma. Io ti vedo bene. Quindi, quando vuoi, veramente, basta prendere un tablet, uno smartphone, realizzare dei servizi, sto parlando video, e mandarli proprio a noi. Quindi partner @gruppotv7.com, e il vostro video provino li guardo io e dopodiché entrate a far parte della nostra famiglia. Non stiamo cercando dei professionisti del cinema, videomaker, roba del genere. L'importante, come dicono anche i Rumatera, è divertirsi. Ragazzi, divertentissimo e fantastico anche questo fantastico CD. Arriva ancora un altro messaggio. Noi veneti latitiamo perché siamo a lavorare. Presentatore usa l'accento grave su E. Rumatera si pronuncia con E aperta. Rumatera. Un sorpresa! Mamma mia, sorry ragazzi, sorry. Scusate se canno, mi fa ridere anche che mi bacchettate in diretta. Questo vi fa veramente vedere che siamo real time. Non perdetevi la replica, è 23:30. Ditelo a tutti, TV7 Triveneta, canale numero 12. Allora ragazzi, siamo quasi addirittura d'arrivo. Io però vi farei un po' pubblicizzare ciò che sono i vostri eventi. Sì, allora il 29 di novembre abbiamo un festone all'Home Bar di Treviso, che è un acustico con sorpresa, possiamo dire. Sì. Possiamo dirlo, sì o no? Sì. Il 29? 29 novembre. 29 novembre. Il 7, dove diceva Gianni, che già non mi ricordo più, dove sei. 3 di mezzo a... 7 di dicembre, provincia di Padova. Sì. Ok, raga, se faccio il ruffiano e vi dico che il 26 novembre è il mio compleanno, mi arriva qui in Triveneta la vostra maglietta regalo o non becco niente come al solito? Sai, volevo andare avanti con la collezione. Ti mandiamo Ciofanni con la maglietta. Grande. E ce la porto io, Però ti devi tenere anche Ciofanni un giorno. Cioffanni mi diventi di sicuro un nostro inviato, se hai piacere. Fabio Rossi, i Rumatera, io sei meglio. Grazie, avanti! Allora ragazzi, siamo appunto, dicevo... Un applauso a Emiliano. Che grazie raga, grazie. I love you. Messaggi su un dialetto che non è il suo. Bravo. Vedi che tu ce l'hai l'occhio, perché io sono qui che faccio il regista. Leggi i messaggi che non è il mio dialetto. Tieni a bada Giofanni che ne fa una dietro l'altra. E ti prendi anche parole. Mi piglio i cazziatori in diretta. Oh ragazzi, non è mica facile. Questi 6.000 euro al mese, insomma, me li devo sudare. Sto scherzando, diciamo. Ho visto che avete fatto la faccia seria come dire bastardo, ma davvero? No, sto scherzando. Sto scherzando, raga. Gli amici se ciappa così tanto, no. Andare a bere. Ciao. Raga, allora, abbiamo ricordato i vostri appuntamenti, ora c'è da ricordare anche, aspetta che ne becco altre, sempre sbreghe, arare sempre a fondo e smenare fora. Semenare, scusa. Semenare fora, anche smenare però se puoi. A me piaceva più smenare, vabbè. Sì, va bene anche smenare, basta che ti facci sempre fora. Il mio onore da oggi in poi dite smenare. Allora ragazzi, stavo dicendo, ricordate i vostri social. Io ricordo a tutti voi, prego tutte le persone che in questo momento ci stanno seguendo di lasciare il proprio like nella nostra pagina TV7 Vertigo in Facebook. Sappiate che la nostra famiglia vuole diventare grande sempre di più giorno dopo giorno e tenervi aggiornato su quello che combiniamo. La pagina è aperta completamente, quindi potete lasciare foto, i vostri video ragazzi, Rumatera, piazzateceli anche da noi nella nostra pagina e quindi divertitevi. Raga, quali sono invece i vostri social se volete ricordarne qualcuno? A voi la parola. Non abbiamo capito la domanda. È andata via la linea proprio sul momento club. Ma è facilissimo, pubblicizzate i vostri indirizzi social, quindi sito e qualsiasi pagina abbiate. Ci trovate su Facebook, ma mi raccomando di beccare Rumatera, giusto? Perché ci sono vari Rumatera che non sono ufficiali, insomma. Sono anche Rumatera. Aia, quindi ci sono i cloni. Sì, no, c'è qualche pagina che non è gestita da noi. Comunque quella gestita
noi le conoscete subito. E poi anche la pagina della Grande V Records, mi raccomando, che così state aggiornati sempre anche su quello che succede alle altre band, che salutiamo, no? Ciao amici! Ciao! Ciao amici! Allora ragazzi, io vi lascio con un ultimo brano musicale e dopodiché c'è la sigla. Ciao ragazzi, grazie per essere stati in compagnia di TV7 Vertigo. Grazie, ciao! Ciao ragazzi, ciao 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 ciao. Siamo qua, abusivi e sbrombi del suore, va a fare festa che mettiamo il cuore. Vegni avanti signori e signore, meglio